Ciao a tutti ragazzi da TFG On The Band Oggi un saluto potentissimo intanto da Minecraft Un saluto potentissimo Un carrivo saluto Allora, oggi, vi dico subito, ero offline, ragazzi senza fare i video Perché se adesso ci mettiamo 3 quarti d'ora Ho preso 4 blocchi di SDN a Rinnegan Così possiamo farci la... Potentissima Il tavolo di incantamento Quindi a me servono due diamanti 4 quarti di SDN e un libro Poi dai diamanti ce li ho qua Mi dai un libro? No, te lo scusgo pure Aspetta, deve servire il libro per fare il tavolo di incantamento? Sì Sì Stupido, ma hai visto prima il video? Sì, l'ho visto prima, sai che non mi ricordo le cose Così vediamo Ok, tavolo di incantamento, perfetto Allora, finalmente abbiamo il tavolo di incantamento Quindi metto giù il diamante Questo qui dove lo facciamo? Lo facciamo fuori, Rinnegan, no? Cosa? Non ti ricorda, mi hanno detto di librerie Il tavolo di incantamento Facciamo piuttosto un'altra stanza Ampliamo Sì, sì, sì Ebbè, dove la vuoi fare? Io aprire, ecco, guardi Ah, anche tu No, mostro un attimo il mio progetto Vediamo il tuo progetto qual è Allora, praticamente abbattiamo una parete Eh? Perché il Feng Shui lo ricordo Ah, quindi lo facciamo da questo Abbattiamo questa parete Ok, ok La allunghiamo più o meno fino Ma facciamo la centrata però qui, così Ho capito, ho detto Dovevo vedere fin dove allungarla Eh, intanto facciamo qua Guarda, faccio così Allungherai quella parete Fin qua più o meno Così, vedi, facciamo qua Tutta la parete, dico Ma come tutta? Eh, reingrandiamo sta cassa di casa Sì o sì? Boh, va bene, va bene Allora, abbiamo un legno però, scusa Eh, sì, madonna C'è la foresta in parte a noi Quindi ne abbiamo Ma ne abbiamo qui C'è già 64 blocchi Vabbè Andando giusto per fare la Non so se basta così Farò più grande Non so se basta Cioè, scusami Cioè, il tavolo di incantamento Lo vuoi mettere qua così tu? Eh sì Ok Allora, facciamolo così E qua allungo la parete Allora, come hai detto tu Così, perfetto La chiudi tu Ottimo Chiudiamo tutta la stanza Ottimo, ottimo, ottimo Ci sta, ci sta Devo farmi un'ascia Perché è un po' che non uso Sai com'è Non prendo il legno Vedi, le piace cantare ragazzi È una cosa incredibile Vedi, mi fai un arco? È bello cantare Non so fare un arco Ma ci hai sfigurato Non lo trovo la cia Dai No, no Vabbè Adesso la fa il culo Ma la fammelo da solo Oh, attenzione Che arriva a buio Vabbè Chiudiamo qua No, abbi Non lo so Lascialo le finestre Lascialo dei buchi per le finestre Perché così entra luce E non sporano mostri del cazzo In teoria In pratica In pratica non so Devo farmi un'ascia Porca puttana Se la fermi un'ascia No, me la faccio L'arco Sì Ah, qua faccio un arco Sì, è vero Infatti che vi faccio un'ascia Un attimo Lascia perdere No, perché veramente Ti dà un fastidio Non avere Non so Perdere Oh Scusate Eh, potentissimo Linega le sue battute Allora, andiamo qui Così Quattro qua Ok Facciamo poi una bella finestra Bella grossa Cazzo Ottimo Però non abbiamo il vetro Sì, ce l'abbiamo O l'abbiamo finito tutto Non lo so Porca trale Abbiamo finito tutto Vabbè Ci abbiamo sabbia La cucino Un attimo Dammi un secondo Questo è il vetro Ok Metto qua E cucino tutto il vetro Ottimo Come così Il vetro Vabbè Ero brand Ammo di Minecraft Ok Mi raccomando Fagliare così le finestre Come ho fatto io Allora adesso Visto che abbiamo questo Possiamo già iniziare a cazzarci i libri Perché io ti riguarda Avevo preso i libri Ah ma tu sei sfigato Avevo preso i libri Sì ma sei sfigato Perché Hai già fatto le librerie Hai già fatto le librerie Ovunque la tavola in canna metto La messa un blocco qui in qua Perché Perché altrimenti Se metto le librerie qua Non va bene Vabbè Adesso la rompola Sposto Aspetta Ok No Merda l'hai presa tu Boh Mettila tu Allora la metto qua Qua mi prendo i vetri Dai cazzo Veloce sto vetro Pano No L'avevo centrata Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7, 8, 9, 10 Mi dispiace Non possiamo fare centrata Boh Va bene Non importa Fai un numero dispari Se vuoi program Va Fai Metti Bazzi Ma io la metto laterale Va a fare il golo Come laterale Da centro Così Ah ok E di qua mettiamo l'incudine Giusto E di qua mettiamo l'incudine No perché Qua non abbiamo le mode Quindi non possiamo decidere il tipo di incantamento A che volevo chiedervi nei commenti Se potete darmi un consiglio Come Avere facilmente O se c'è un modo Infinità Per avere infinità all'arco Perché siccome Il nostro obiettivo ripeto È quello di finire il gioco Dovremmo avere Procedere l'ender dragon Le frecce infinite Andiamo a dormire Matteo Sì giusto Andiamo a dormire Va che non veniamo un ragno in casa Dove avere l'arc con Incantata con infinità È meglio Continuare a togliere A mettere l'arco Fino quando viene fuori l'infinità Oppure cercare di togliere E mettere i libri Nel stato di incantamento In modo che venga fuori l'infinità Io sinceramente non lo so ragazzi Non ne ho la più parola idea Cioè come cazzo faccio A avere l'infinità O almeno C'è un modo per No Guarda che prendono fuoco Le merda là Le vedi? Sì Le vedi che prendono fuoco Le merda? Sì così fare una paticina Anche di qua Così per andare Più velocemente Al coso Vabbè falla Ho messo il vetro Comunque voglio dirti Qui dopo abbattiamo Tutta la parete E facciamo Ah lo puoi fare open space Facciamo un progetto Lo abatto io Abbatto la parete Ragazzi facciamo open space Come vuole Rinnegan Così arriviamo a casa Finalmente Lascia solo un blocco Così C'è una riga Sembra Una cosa moderna Una colonna portante Una colonna portante Della casa Esatto così Hai rotto la mappa Ah ho rotto la mappa Boh vabbè Non importa Tanto è solo un cazzo La cornice Mi ce l'ho appezionato Ok perfetto Così va benissimo Così va benissimo Prendiamo a chiuderla Però la casa Qui sopra Non so se chiuderla qua Così No Dovremmo farci un tetto Tipo Ma non la facciamo Più avanti Perché non hai detto Ti ricordo Un'idea Fastidio Non avere la mappa Che si ampia Dall'altra parte Aspetta un attimo Ho un'idea Aspetta Te lo do su Un attimo Dove c'è una strega Occhio Dove c'è una strega Oh porca puttana Siamo in l'ultro Si ma Sai che è forte Ci sono altri mostri No Andiamoci Si ma se ti tira il veleno O il danno istantaneo Ti ricordo che se il danno istantaneo Te ne fa Ce ne sbatto dell'armatura Lei Danno istantaneo Vuol dire che Ti fa danno Appunto Basta Sei morto Allora C'è un così E iniziamo a metterci Le cose qua Qua il tetto Ottimo Il tetto potentissimo Il tetto più potente Di YouTube Italia Facciamo così Ha paura di sta strega Però io Ok non mi ha ancora visto Però tipo Perché è stupi No ecco mi ha visto Eh c'è pure un Merda c'è pure un creep Hai l'arco Hai l'arco Vado a prendere l'arco La lotteremo in casa Aspetta no Adesso pa fanculla Uccido quella strozza Una freccia sola abbiamo Eh sì Abbiamo solo una freccia Ma porca troia Che te devo dire Ma solo Ma vuoi fare una casa Con due tette Come due tette E se fai così Fai due tetti Sento E fa due tetti Ma no Ma fai un tetto unico Guardala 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 che stronza Non riesco Creeper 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 Deve non ucciderle Quella cosa Rinegan Eh scudo Dov'è lo scudo Ok andiamo via Ok perfetto Ce la facciamo Intanto allontaniamole Quindi scappa via Scappa via Scappa via da qui No ma sono girati D'altra parte Eh merda Merda Cosa c'è Troia Cosa c'è Troia Ah Ok Allentata La pozione di lentezza Bravo dagli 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 Pam Bam Il creeper Occhio al creeper Ok perfetto Attento che non scoppi proprio lì Arrivo anch'io Aspetta Pam Perfetto Ottimo Mamma mia Che gioco di squadra Che gioco di squadra ragazzi Ottimo Aspettate che metto giù la Ma Ok Ma Ma cosa Non metteva giù il coso Non metteva giù lo scudo Allora Adesso Solo queste librerie Che hai potuto fare? Eh purtroppo sì Solo queste? Sì ma adesso ho intenzione di fare una farm Perché è solo di mucche Ah per fare Ok per fare il cuoio Ok giusto Giusto Perché la carta ne abbiamo tanto Vedete Attento qua Ho fatto un sacco di vetro qui Perfetto Lo metto giù Perché non so dove mettere il vetro Ancora Un sacco di arciere Ha un arco incantato Dove? Fermi tutti Come? Dove? Dove? Come è dentro l'acqua? La Vicino alla barca Aia Ah vicino alla barca? Sì Aspetta aspetta che metto lo scudo Lascia che focussi me No no Focus a me lui adesso Ok Ok no Ah sì Ok ho detto la barca Vai ucciderlo Vai ucciderlo No No Stupido Perché ha preso fuoco Ti ha dato Ti hai preso L'arco No Merda Merda Vabbè Vabbè Non importa Ma c'è una freccia C'è una freccia qua Dammi la freccia No se l'ha tirata lui Ma che vaffanculo Che merda Allora Adesso Ma che vaffanculo Che merda Prendi un attimo Che voglio vedere Un attimo una cosa Ci vado qua adesso Ah mi serve Lapislazzoli Dammi lapislazzoli Ne abbiamo solo sei Dovremmo andare a scavare Rinnegan Eh lo so Allora O uno sta fuori O uno scava O l'altro sta fuori Affidare le mucche Lapislazzolo Ma scusa così 5 lapislazzoli Ah vedi Lapisla Affilatezza 2 Mi dà Mi chiede 2 livelli di esperienza E se invece mettessi un piccone Scusa Ma che stupido sono Allora mettiamo Lapislazzolo qua Il piccone qua Mi dà efficienza 2 E l'efficienza quanto te lo dà? L'efficienza tanta Aspetta così Tenda infinito Lapislazzolo Sempre efficienza 2 Mi dà Posso tagliare il metere in continuo Mi darà sempre efficienza 2 Vabbè E la spada invece Affilatezza Vi ho detto No? Si Non so se farmi il piccone Con l'efficienza Boh ma al momento Ti serve? No E allora Ti serve di più Una spada o un piccone? Mi serve andare a scavare Rinegan Perché dobbiamo fare le librerie al massimo Eh lo so Dobbiamo fare le librerie al massimo Le librerie ci penso io a farle Io ho Beh se vuoi vado A scavare Vado a prendere un po' di roba Perché non voglio andare in miniere da solo Io sinceramente Eh lo so Devi darmi una mano Quante librerie Quanti libri ti servono tipo? Mia Buon legno ne abbiamo Cuoio Abbiamo le pecole Le mucche Signora sai cosa faccio? Vado in giro A uccidere mucche E torno qua con il più cuoio possibile Vado da questa parte Che abbiamo visto tante mucche di qua No? Ora non mi ricordo Dove abbiamo visto le mucche Scopate troie Scopate Prendete mucca a manetta No più caldo Quelli mi darà più fastidio Ucciderli per il cuoio Perché sarebbe più utile Uccidere per la carne Andiamo in giro E le uccidiamo E uccidiamo quelle che sono Eh tipo guarda qui Qui c'è una Guarda che è già morta Lo sai vero? Lo sai di essere già morta Vedi cuoio? Ottimo Perfetto Vediamo se c'è altra mucche No mucche di qua Sì no Io devo battere un po' di cose qua Devo fare un restyling grafico Della casa? No Del mondo intorno a noi Ma no Ma lascia lì No abbiamo un albero Lì mi dà fastidio No Ma vabbè Allora La persona dovesse distruggere tipo il recinto Cose varie No no Il recinto non lo tocco Sì che dopo ti scappano le mucche va? Mi incazza e basta Allora Io sto tentando a uccidere mucche Sperando di riuscirci ovviamente Le mucche fanno mucche Ma devo Ma quando siamo andati in esplorazione Ce ne erano un miliardo qui di mucche Un budino alla macchia È come le macchie No Un budino al latte È come le macchie È super goloso Un super La mucche La mucche con gli occhiali Non trovo mucche? Mucca Guarda Peccole Peccole ovunque Peccole ovunque To allora Se volete che vi trovo vi uccido Ecco Se volete che vi trovo vi uccido Guarda To Volete che vi trovo E io vi uccido Sti cazzi che vi uccido Ah guarda come vi uccido Ah vi uccido male Ah come vi uccido Poi tanto c'ho la bussola per tornare a casa Quindi non dovrei perdermi In teoria E mai in pratica Già perso tipo Sì perché mi sono già perso Sì ma non Ma ti prego Veramente Sì Ma Eh ho capito Ma devo trovare le mucche Ma ho capito Ma vai in giro con me Allora mi dici Vieni con me che mi perdo Vai tranquillo Keep calm Fly down Non c'è una mucca Sì Mucche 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 Le ho viste In lontananza Qua qua Una Ho ben trovato Ho trovato ben una mucca Ma tu non riesci a fare Le librerie Perché ti manca cuoio Giusto? Esatto C'è il cuoio Quello che ci manca di più Eh beh perché L'erba Ne ho tre adesso di cuoio Beh erba Sì erba Cane da zucchero Non abbiamo E Le librerie Scusa Le librerie Sì i libri Vengono fuori con le cane da zucchero No Le librerie vengono fuori col cuoio E le cane da zucchero Sì Sì il cuoio Quello che serve di più Effettivamente Sì perché Una farm di mucche qua Veramente Sarebbe utile Però lo stesso Ma abbiamo una farm di mucche Sì ma Non mi va di uccidere Quelle mucche lì Non ha senso La carne scade Però è pietà per loro No nel senso No però Se tu le uccidi Non puoi più Non puoi più Come si dice Sì ma ovvio Ma se Boh ovvio Ma ci penso io a ucciderle Che tu le uccidi Tutte e quattro In un blocco unico Tu le uccidi una alla volta Hai capito Ma è lenta Per prenderci la roba Perché è meglio Uccidere le tue quattro In un blocco unico Vuoi che prendi un'altra cara Da zucchero Non ho trovata Boh tu prendi La che non fa mai male Un maiale Eh lui Quali ti permetti No un maiale È una peccola rosa È una peccola rosa Vedi che ti confondi anche tu Eh il cazzo si Sembrava proprio un maiale Un brutto maiale Allora andiamo avanti Ah no schifoso Dimmi che trovo una mucca Ora ho trovato tre cose di cuoio Quanti libri ti dà un cuoio E tre Uno Uno solo? Sì Sti cazzi Eh Quanti cazzi di cuoio Dobbiamo tirare fuori qua Ah vabbè Dobbiamo cagarlo il cuoio qua No no dobbiamo Veramente Incredibile Ho trovato casa Guarda che roba Sono arrivato a caso A casa Incredibile È stato un caso È stato solo un caso Aspetta vado su di qua Andiamo se su di qua Trovo mucche Mucche ovunque Mucche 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 In tanti ne ho già trovato i tre Comunque si sono già messi bene Devo dire la verità Il prossimo video però Dovremmo andare a scavare Trovere un diamante E cominciare a farci Le nature Un diamante Guarda peccone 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 da tutte le parti Manca una mucca Ma c'è un pollo Ti uccido perché Mi fanno le tue piume di merda No se riesci a portare a casa È meglio Cosa c'è c'è la donna Tra i polli Grano Guarda polli Polli da tutte le parti Le uccido Le uccido E prendo le uova Sperando che quando rompo le uova Mi salta fuori un pollo Invece no Perché sono sfigato io Invece non viene fuori neanche un pollo Mucca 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 Sì Adesso serve da ridere Mi gira se è dentro il nostro farm Ah mucca Guarda quante mucca dentro qua Ecco aspetta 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 Dai che mi vado su Mucca aspettami eh Non andare via Ti voglio bene Ti voglio bene mucca Mi spingi se sei andato Cioè da dove Eccola qua Eccola qua Eccola qua Potentissimo Potentissimo questo colpo ho dato Merda devo mangiare E devo tornare a casa perché è notte Notte giorno Notte giorno Non metterà giorno E notte giorno E notte Devo andare di qua 24 ore E notte Oore Merda Senti Entriamo in casa Che sono tutti i zombie In giro Eh Entriamo in casa Devo tornare a casa io Dove sei? Eh sono andato via Comunque si ho capito dove sono Tranquillo Arrivo a casa Tranquillo Vediamo se è vero che mi ricordo Devo andare di qua Se mi ricordo C'è la mappa Allora così Andare Fammela vedere Di qua Sì è giusto È giusto Sono andato giusto Stai tranquillo Sono andato giusto Ok Andiamo di qua Di qua Non è che non mi fido eh No Ma hai un letto Dentro l'inventario? No Sicuro? Non lo so Insomma che sono andato a casa Dove? Eh lì vicino Ma sento Non c'ho la mappa io C'ho la mappa Ecco arrivo Arrivo Lì rega Guarda Mi guarda come salto Guarda Arrivo Arrivo della missione Con un bel po' di cuoio Ok perfetto È troppo poco luminoso Di là Non vorrei che si spawnassero Dei mostri Adesso metto Le pendele Quindi ragazzi Direi che il video Può finire qua Abbiamo Ciao Ti dà il cuoio Che se tu L'addetto Al faccimento Al faccimento Delle cose Ok ragazzi Nel prossimo video Mi sa che io Andrò a scavare Mi sa che viene anche tu Andrò a trovare Diamante Cosa sta a fare io? Stai picchiando a caso Ciao Guarda che bello Le torce inutili Ciao a tutti E al prossimo video Ciao